sulle aride pendici schiena del monte Vesuvio, terrificante, formidabile e distruttore, Sterminator, non rallegrate da nessun'altra pianta, arbor né fiore, tu spargi intorno i tuoi cespugli solitari o profumata, odorata ginestra, accontentandoti, contenta, di vivere nei deserti. Ti ho visto abbellire dei tuoi rami, steli, anche i borghi abbandonati, l'erme contrade, che circondano la città che fu un tempo padrona, donna, degli uomini, dei mortali, e che pare che con il loro aspetto solenne, grave e taciturno, offrano a chi passa testimonianza, fede e ricordo dell'impero perduto, l'impero romano. Ora ti rivedo in questo suolo, tu che ami i luoghi tristi e abbandonati da tutti, dal mondo, e sempre compagna di destini, fortune, infelici, afflitte. Questi campi, cosparsi di ceneri sterili e ricoperti di lava dura come pietra, che risuona sotto i passi del viandante al peregrin, dove la serpe si annida e si contorce al sole e dove il coniglio torna alla consueta, al noto, tana, covil, sotterranea, cavernoso, questi campi furono poderi, ville, ridenti, liete e coltivazioni ed ebbero il colore biondo, biondeggiar, delle spighe di grano e risuonarono dei muggiti degli armenti. Furono giardini e palazzi, palagi, ricovero, ospizio, gradito per i riposi agli ozi dei potenti, e furono città famose, le quali il monte ricoprì con i suoi torrenti di lava insieme agli abitanti, lanciando fiamme, fulminando dalla bocca infuocata ignea. Ora intorno un'unica rovina abbraccia, involve tutto, lì dove tu stai, siedi, o fiore nobile, gentile, e quasi commiserando le disgrazie, i danni altrui, mandi al cielo un profumo dolcissimo che consola il deserto. Chi è solito a in uso esaltare con le sue lodi la nostra condizione, stato, venga in queste campagne, piagge, e veda, vegga, quanto il nostro genere è caro, in cura, alla natura affettuosa. E qui potrà anche valutare, estimar, con giusta misura, la forza, la possanza della stirpe, seme umana, che, cui, in un momento, la crudele nutrice annienta in parte, quando meno se l'aspetta, con un leggero movimento, lieve moto, e può persino, con movimenti poco meno leggeri, annullare, annichilare, del tutto di colpo, subitamente. In queste pianure, rive, sono raffigurate, dipinte, le sorti magnifiche e destinate al progresso del genere umano.